Welcome, credenti e non credenti. Questa è la liturgia Cyborg. Questo mondo è di nessuno, ma qualcuno lo pretende uguale a sé. Questa storia che non è una storia sola, è per te. Quando mangi non finisci tutto, guardi ancora dentro al piatto. Non puoi dimenticare quello che tu sola hai visto. Certe cose sono troppo amare, certe cose sono troppo amare, certe cose sono troppo amare. Hai paura della morte, anche se non lo dici, e mi guardi come se fossi capace di insegnarti l'amore e come si muore. Noi non siamo solo noi, noi non ci bastiamo mai. Il corpo è un meccanismo del pensiero che si incarna. Potrebbe non finire, potrebbe sopravvivere anche pieno di protesi. Certe volte glielo permettiamo già. La fame genera sempre altra fame. La forma è un antidoto alla paura. Puoi escludere la rinascita se tutto si rigenera. Facciamo adesso insieme il segno del poeta. Uno, due, tre, quattro, cinque. Uno, due, tre, quattro, cinque. Uno, due, tre, 4, 5 e ripetiamo insieme 3 volte. Certe cose sono troppo amare, certe cose sono troppo amare, certe cose sono troppo amare. La bambina Cyborg è un androgino. La bambina Cyborg è innocente. La bambina Cyborg è una metafora. La bambina Cyborg non è un robot. La bambina Cyborg non è né uomo né donna. Manciata di futuro, goccia di terra. È una sfida al sistema binario e luce e libertà. La bambina Cyborg che guida i nostri cuori nell'amore sia con tutti voi. E con la tua anima. We'll be right back.
prendete, se volete, dal kit performativo post-it e matita. E scrivete la prima parola che vi viene in mente. Presto, io e la ministra passeremo tra di voi a raccogliere le vostre intenzioni. Scrivete. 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 Fottuta libertà, mutante, creatività, follia, convinzioni. L'amore è una roccia. Thank you.
La bambina è una farfalla con le ali della casa. Nell'inconscio i ragni cadono ad uno, l'acqua è una goccia, stilla, da una stella, una tubatura si è rotta. Non ci sono mani piene, non ci sono mani vuote dove vivi tu, nessuno è come te. La metà di una metà. La luce, il buio, un buco, la memoria di qualcosa. Una questione di strabismo, di postili, di pupilli, di assenza, rimandare al mittente, L'aria entra nella stanza soltanto quel tanto che le basta per uscirne. Soltanto a volte si produce l'eco di, sembra di conoscerne la voce. Continua ad esserti infedele.
C'è come un'ansia nascosta nella mia mano che stringe la tua, mentre attraversiamo il giardino del parco ci sentiamo creature sperdute in un bosco. Carne su carne, pelle su pelle, ecco lo straordinario umano sistema per addomesticare l'insidia. Ecco lo straordinario umano sistema per addomesticare l'insidia. Ecco lo straordinario umano sistema per addomesticare l'insidia, per addomesticare l'insidia, per addomesticare l'insidia. Insegui con gli occhi la linea dell'orizzonte, dici: che bello, andiamo laggiù. Andiamo oltre. La tua infanzia è l'infanzia del mondo. Nel chiuso di una stanza blindata, il mio cuore blindato è come il rintocco antico di una campana.
perso nel verde. Tramonti, case e declivi che non esistono più. Tu sei molto più forte di me. Io sono nata più volte. Ti seguo nel niente. Una ripetizione. Una ripetizione? Una ripetizione. Costante. Una ripetizione. Una ripetizione. Una ripetizione. Casa. Bosco. Mani. Parco. Lupo. Dici. Thank you.
liberami dal principio della specie, dal concetto di persona, di razza, di genere. Liberami dal principio della specie, dal concetto di persona, di razza, di genere. Si genera ripetutamente dall'impasse della riproduzione. Liberami. Dalle separazioni, dai dualismi, dalle superstizioni. Liberami dalla gabbia di natura, dall'uno e dai molti, dalla rabbia dei diversi, dagli uguali, dagli opposti. Liberami dagli occhi, dalle mani, dalle gambe, dalle dita. Liberami dagli organi, dai fianchi, dalle anche, dai gomiti. Dal reale suoi espedienti, liberami dalla fatica di restarti accanto, dal principio di piacerti ad ogni costo. Come Dio, amami. Come Dio, creami. Come Dio, amami. Come Dio, creami. Dalle gambe, dalle dita, anche liberami,
dai dualismi, dagli occhi, fianta le mani, dualismi, dalle superstizioni, dalle dalle dita, anche liberami. Liberami del principio della specie, del concetto di razza, di natura, dall'atto che si genera ripetutamente, dall'impasse della riproduzione. Liberami dai traumi articolari, dalle lussazioni, dalle separazioni, dai dualismi, dalle superstizioni. Liberami dalla gabbia di natura, dall'uno e dai molti, dalla rabbia dei diversi, dagli uguali, dagli opposti. Liberami dagli occhi, dalle mani, dalle gambe, dalle dita. Liberami dagli organi, dai pianti, dalle anche, dai gomiti. Liberami dai ruoli del reale sui esperienti. Liberami dalla fatica di restarti accanto, dal principio di piacerti ad ogni costo. Liberami dai traumi articolari, dalle lussazioni, delle separazioni, dei viaggi, dalle superstizioni. Liberami dalla gabbia di natura, dall'uno dei molti, dalla rabbia dei diversi, dai diversi. Liberami dagli uguali, dagli opposti. Liberami dalla gabbia di natura, dall'uno e dai molti, dalla rabbia dei diversi, dai diversi, dagli uguali, dagli opposti. Liberami dai anche, dai fianchi, dai gomiti. Liberami dalle mani, liberami dalla fatica di restarti accanto, dal principio di piacerti ad ogni costo. Liberami dal principio della specie, dal concetto di persona, di razza, di genere, dall'atto che si genera ripetutamente, dall'impasse della riproduzione. Liberami dai dualismi, dalle superstizioni. Liberami. Credenti e non credenti, saprete, penso tutti, che cosa è una amazzone. L'amazzone è una figura sì mitologica, ma anche metafora di un essere che può racchiudere all'interno di se stesso tutti questi nomi, tutte queste definizioni. Un essere dunque non univoco, non binario, non raccolto all'interno di uno schema precostituito, ma ricco di possibilità e di sfumature, libero. Vero, ministra? Sì, sì, proprio vero. Infatti, diciamo che l'amazzone si può considerare una figura che anticipa il transfemminismo, no? Possiamo considerarla così. E per questo abbiamo deciso di dedicare il prossimo canto all'amazzone. E avremo bisogno della vostra collaborazione per cantare il coro iniziale. Quindi possiamo procedere a fare dei piccoli esercizi per riscaldare la voce, un botta e risposta, così come si fa ai concerti. Per esempio, se io dico oh, oh, Antigone, Antioche, Antiope,
antiope Asteria. Di ogni vita non sterile, tu sei la prima lettera dell'alfabeto. C'è un modo del verbo che si coniuga nell'oscurità. Succinta, senza sede, privata del seno destro per tendere al meglio il tuo arco, privata del senso, conduci. C'è un popolo di donne mai nate nel suono limpido e cristallino, un popolo che suona il sistro, che suona il sistro per ringraziarsi gli dèi, che non si caccia, che nemici non ha. È molto di più che una forma. È molto di più che una forma. L'identità. Ti occulti sui prati per piccoli piatti, senza infierire, per imparare fatisci, senza patire. Ti occulti sui prati per piccoli fiati, senza infierire, per imparare fatisci, senza patire. Infiniti, invenzioni. Scambiamoci un segno di pace.
La bambina cyborg evolve organicamente. La bambina cyborg non si disperde. La bambina cyborg non si consuma. Manciata di futuro, goccia di terra, è una sfida al sistema binario. È luce e libertà. Dunque, passiamo ora alla lettura dei Vangeli dei Santi Poeti. Quindi chiederei cortesemente a due persone tra di voi di offrirsi come volontarie per le nostre letture. Chi si offre? Prego, accomodati pure. Facciamo un applauso. Applauso, grazie. Prego. Allora, prima lettura, seconda lettura, come volete. Prego. Prima lettura. Metti la 2, per favore. Tecnico, la 2. Cyborg, non mi cercare nella mitologia. Non mi cercare nella storia. Non mi cercare nella scienza. Non mi cercare nella tua religione. Mi concedo di essere carne. Che non si abbandona all'essere carne. Son poco di più. Ecco perché ho deciso di non curarmi del luccichio di questa barba, di uscire dal genere per non toccarmi. Nella mia bajour trovo tutta la luce di cui necessita. Apprendo le mie foto a testa in giù, appendo le mie foto a testa in giù per distorcerne il tuo sguardo. E mentre raccogli dai miei occhi la tristezza, io brucio. Angelo Nestore. Parola di poeta. Lodi a te, oh poeta. Grazie. Grazie mille. Seconda lettura. Dal Vangelo secondo Joel Taylor. Sesto round. Nel sonno il mio corpo è una casa stregata. Ci sono passi lungo i corridoi di falloppio. Il corridoio è una corda tesa sopra sulla bocca. Mi hanno svegliato voci indistinte senza colpi. Silenziose discussioni nella mia cantina, quando fui posseduta da una ragazzina che mi assomigliava, divorava se stessa, in una domenica pomeriggio, mentre i suoi genitori di sotto cablavano i postumi di una sbornia. E le canzoni di Natale giravano come cappi al collo. Parole di poeta. Lode a te, poeta. Grazie, grazie mille. Ancora un applauso. Dal Vangelo secondo Lella De Marchi. Thank you.
Viviamo di sacro, di profano, di presenza e di assenza. È nella congiunzione degli opposti la bellezza che cerchiamo. Vorremmo darle un nome, una voce, liberarla da ogni impostura, donarle la sua vera natura. Ciò che si nega si afferma ripetutamente, mentre si supera, si ripiega, desidera abbandonarsi. Quel che mi sposta, in qualche luogo, mi calamita. Ogni mondo è perfetto, uno specchio. L'immagine stessa di Dio, però, si vergogna di se stesso. Preferisce pensarsi invivibile, preferisce sposarsi a una formula. Da drag queen che si trucca ogni giorno dietro un sipario e canta ogni giorno da dietro il sipario una strana canzone d'amore. Questo non è del semplice vino, questo non è del sangue versato, questa è la nostra stessa vita. Prendiamo e beviamone tutti. Cerchiamo di placare la sete di libertà bevendo la coppa dell'odio. Molto più forte è l'amore. Non avrete il nostro odio. La bambina cyborg canta e suona la lira. La bambina cyborg sorride alla luna. La bambina cyborg si trova nella disuguaglianza. La bambina cyborg non è un'equazione. La bambina cyborg non è un'illazione. Balliamo e cantiamo insieme una canzone. Credenti,
e non credenti. Il karaoke. Oh.